nei paesi normali gente come quella, con bombe che sono imbottite di chiodi, di bulloni, che possono uccidere i poliziotti, ci vogliono i cecchini che accompagnano i poliziotti, e chi si permette di tirare una bomba contro un poliziotto deve essere seccato sul posto. Quello è un terrorista. È un terrorista, sta parlando è di un uccidere... terrorista. I poliziotti devono andare armati, alla pari, perché sta se le persone... parlando di uccidere una persona, dai. Si parla di bombe e Gianangelo Boff la sua la sgancia poco prima delle 22 in uno studio di Ring che resta interdetto, perché a parlare non è un semplice tesserato trevigiano di Futuro Nazionale, ma un parlamentare, un deputato a stretto contatto con i vertici e con Roberto Vannacci. Il tema caldissimo è quello della guerriglia Notav in Val di Susa, devastazione e 120 poliziotti feriti, al momento quasi 1500 attivisti, molti stranieri, identificati, 4 fermati. Scene che provocano in poche ore lo sdegno di tutti i partiti, oltre che la rabbia degli stessi abitanti della Val di Susa, ormai stanchi. Per Boff, la difesa delle forze dell'ordine passa attraverso i cecchini. Noi mandiamo i nostri poliziotti con gli scudi fumogeni di fronte a gente che gli tira contro delle bombe. Sì, ma ma di non cosa può stiamo dire parlando? è un omicidio. Non piangiamo. Quello non che è lei un sta omicidio. dicendo, non è un ho omicidio. capito, va bene, se uno terroristi, non fa il terrorista, ma non rimane può dire vittima. una cosa del genere. Se, uno non... Se poi Vannacci va a gestire l'interno o la sicurezza, non potete andare con questa ricetta a sparare alle persone, capisci? Chi aggredisce le forze dell'ordine con armi è un'altra noi cosa. Non possiamo mandare i poliziotti con le margherite. Ma lei ha parlato di cecchini. La violenza di chi devasta o aggredisce le forze dell'ordine va sempre condannata, ma la deriva autoritaria di queste parole va fermata prima che sia troppo tardi. Il commento in queste ore del capogruppo di Alleanza Verdi Sinistra in Regione, il primo a reagire in studio. Questa destra non si allei con questa gente, perché sennò è complice, no? Negano il femminicidio, sono razzisti, dicono che le persone omosessuali non sono normali, adesso dicono che dobbiamo cecchinare chi manifesta. Ragazzi, qua siamo oltre, qua non c'è più un argine. Io mi ricordo che quando Gio Formaggio era dentro Fratelli d'Italia e diceva delle cose assurde, quando è stato condannato per razzismo, quando poi ha detto che i gay devono pagare una tassa per finanziare la famiglia tradizionale, il partito gli diceva basta. Adesso non c'è più un argine. Lo Stato va difeso, ma lo Stato non uccide. Un conto è isolare i violenti, che è assolutamente corretto, un altro è parlare di cecchini. La vita umana ha un valore, quindi mi sembra che questo dibattito si sia un attimo spostato su dei valori che io non condivido. Un certo imbarazzo traspare in studio soprattutto dai possibili futuri alleati del centrodestra. Mario Conte cerca di riportare tutto nell'alveo del dibattito politico. Io credo che la politica abbia il dovere di riportare il dibattito sul binario della democrazia. Verranno indagati, hanno commesso dei reati anche gravi, e spero che ci sia una conseguenza che sia adeguata a quelle che sono le loro responsabilità. Resta un punto: quanto delle parole di Boff trovano sponda tra i vertici di Futuro Nazionale. Questa idea qua ne avete discusso? Ma perché? Perché? Avete visto? Perché? Lei è parlamentare di Vannacci. Avete visto quelle immagini lì e vi siete iscritti nella chat, ha sentito il generale. No, mi deve dire se questa roba è condivisa. Non l'avete condivisa. Non l'avete condivisa. Ma non è una proposta shock. Dobbiamo difendere le nostre forze dell'ordine. Non possiamo su mandare questo io vorrei vedere chi non è d'accordo. di fronte a questi ma non delinquenti. certo sui cecchini.